musica esci bravo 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 Pronto, bravo! Va bene, va bene! Bravo! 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 Dai, dai, dai! Uuuuuh! Faccia la c***a! Dai, Diego, dai, Diego! Bravo! Buon partiere! Bravo! Via, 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 via! Bravo! Amati! Suvelo! Bene, bene! Tira! Uuuuh! Uuuuh! Vai, bravo! Dai che nostra! Uuuuh! Bravo! Vai, vinci, vai! Bravo! No, no, no! Uuuuh! Vai, Fabi, prendra! Bravo, Matti! Ho un 1-1 Vai, portiere! Bravo! Via, via, via! Nooo! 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 Vai, portiere! Bravo, Matti! Uuuuh! Andee! Yeah! Yeah!